Entrata nel bar scorse Anthony seduto a un tavolo d'angolo con lo sguardo nel vuoto perduto dietro i propri pensieri non la vide era davvero un bel ragazzo diverso da tutte le altre persone che si trovavano nel locale che in confronto a lui assorto nel suo mondo apparivano volgari ciao Anthony disse con un sorriso tesoro si alzò bruscamente smuovendo il tavolo si misero a sedere vuoi bere qualcosa domandò lui un martini Anthony la guardò non berresti del vino con me d'accordo sorrise lei Anthony ordinò al cameriere poi si rivolse a lei mi sei mancata angelo mio lo sai Courtney esaminò il suo volto sì fece lei lui le prese le mani sul tavolo e ora tutto può tornare come prima disse sì Anthony la osservò un istante in silenzio povera Janet che peccato disse infine dando voce al loro comune pensiero non una tragedia per lei non esistevano tragedie solo tristi e futili sprechi sapevo che sarebbe successo lo sapevamo tutti ma non c'era niente che noi potessimo fare no disse lei non c'è nulla che un'altra persona possa fare dobbiamo salvarci da soli nessuno può aiutarci hai già un impegno per cena continuò Anthony con la sua voce bassa tranquilla ma poi verrai dal tuo Tony Courtney lo guardò ed ebbe un sussulto no disse quasi senza pensarci non più devo cambiare vita così forse l'assurdo sacrificio di Janet avrà un senso lo capisci mi credi Anthony fissò gli occhi nel vuoto assente sì lo sapevo l'ho capito quando mi hai risposto al telefono quando non mi hai chiamato non ti sei rivolta a me ma sapevo che avevi bisogno di aiuto sentivi che non ero in grado di aiutarti l'ho capito in quel momento quando ti sei seduta accanto a me allora ne ho avuto la certezza ci fu un momento di silenzio i giorni sereni dell'irrealtà del giardino incantato dei castelli di sabbia erano finiti lo sapevano i giorni che precedevano l'arrivo della realtà Courtney aveva oltrepassato quella soglia Anthony lui la guardò il bicchiere di vino mi domando dove è andato a finire disse lei che cosa posò il calice non lo so il nostro castello di sabbia distrutto dalle onde della realtà si è dissolto non è vero sì rispose lui facendo ruotare tra le dita il bicchiere di vino è successo mentre noi eravamo distratti non avremmo potuto far nulla per salvarlo anche se avessimo saputo che era sul punto di crollare è il difetto dei castelli di sabbia sono effimeri destinati a crollare fa parte della loro bellezza Anthony caro caro Courtney gli prese una mano non tentare di ricostruirlo non ci riuscirai mai come non ci riuscirei io accettalo sì disse lui le carezzò la guancia non è una tragedia angelo mio la gente come te me genete incapace di tragedie questa non è una rappresentazione epica con eroi ed emozioni in mani è un gioco da bambini quello che finisce ma mi sento un po triste ora che la fine è arrivata mi accorgo di non averla desiderata non deve finire per forza per te per me sì ma la sua bellezza non risiede nei personaggi era l'incanto a rendere tutto così prezioso le carezzò il dorso della mano sopra pensiero non devi perdere l'incanto disse puoi dimenticare me non ero importante ma ti prego non scacciare l'incanto dalla tua vita ci proverò disse lei ma è difficile trattenerlo crederci dopo quello che è successo se sono riuscito a donarti un po di incanto sarà stata la prima volta in vita mia che avrò dato a un'altra persona qualcosa di prezioso beve un sorso di vino dio sa disse con un leggero sorriso che non è molto qualcun altro ti darà l'amore se ne avessi avuto avrei voluto darlo a te ma non potevo ti ho dato il massimo conservalo per me è così difficile rispose lei tutto si trasforma in bruttezza tutto diventa reale e spietato le foglie morte cadono nella piscina io voglio solo scappare si girò verso di lui non voglio lasciarti non hai scelta tesoro sei cresciuta io non posso andare avanti non più di tanto proprio come janet ma tu sì cortene si alzò vivi felice le disse lei sorrise che scemo che sei te ne vai domandò sì rispose non vorrei ma devo come il bambino di quella storia che mi hai raccontato sorrise è così che doveva essere disse lui dolcemente rimase a guardarla mentre andava incontro alla quiete sera cristallina d'autunno oltre le porte a vetri si rigirò il bicchiere tra le dita arrivava l'inverno presto sarebbe venuto il momento per lui di tornare al sud all'isola l'estate era volata